C'è un posto nel mondo dove il cuore batte forte, dove rimani senza fiato per quante emozioni provi, dove il tempo si ferma e non hai più l'età. Quel posto è fra le tue braccia, in cui non invecchia il cuore, mentre la mente non smette mai di sognare. Di lì fuggir non potrò, poiché la fantasia d'incanto risente del nostro calore e no, non permetterò mai che io possa rinunciare a chi d'amor mi sa far volare. Alda Merini Grazie